Dopo il concerto della pop rock band salentina dei Negramaro nel tour che celebrava i 20 anni del gruppo, primo grande live allo stadio di Udine da 12 anni a questa parte, l'attesa è ora tutta per il grande bluesman Zucchero, artista da 60 milioni di copie vendute in carriera nel mondo, pronto a salire sul palco dello Stadio Friuli domenica 23 giugno. Quello di Udine sarà per l'artista il primo concerto del suo Overdose d'amore, che lo vedrà impegnato nei prossimi giorni allo stadio Dallara di Bologna, Franco Scoglio di Messina, Adriatico Giovanni Cornacchia di Pescara e allo stadio San Siro di Milano. Per le speciali date negli stadi italiani, Zucchero trasformerà i suoi show in una grande festa in cui la sua energia contagiosa e le canzoni saranno protagoniste di serate indimenticabili. Il nuovo tour mondiale di Zucchero, Overdose d'amore World Tour, che ha debuttato lo scorso marzo alla Royal Albert Hall di Londra con 3 date di grande successo, continuerà ancora per tutta l'estate. In occasione dell'unica data del Nord-Est, al Blue Energy Stadium sono attese oltre 15.000 persone provenienti da tutta Italia e per buona parte anche dall'estero, in particolare da Austria, Slovenia, Croazia e Germania, paesi dove l'artista è davvero molto amato. Domenica alle 16 apriranno le biglietterie del concerto e alle 17.30 lo stadio aprirà le sue porte al pubblico in attesa del concerto, che invece avrà inizio alle 21.30. Tantissime persone attese, come detto, oltre 15.000, ma i biglietti per l'evento sono ancora in vendita sui circuiti Ticket One e Ticketmaster consigliati dall'organizzazione. In attesa dei live italiani, dal 21 giugno è in rotazione radiofonica anche Overdose d'amore 2024, la versione di Salmo del celebre brano di Zucchero, progetto che vede i due collaborare nuovamente assieme, unendo le loro energie e il loro estro creativo, dando vita a una nuova versione di un grande classico, che ovviamente sarà pezzo forte dell'attesissimo concerto di Udine, quando il Blue Energy Stadium diventerà di nuovo la casa della grande musica.